Al costruito tradizionale femminile la gonna ha uno spacco al centro dove si lega con un laccio quindi per poter preservare l'intimità e renderla anche più carina hanno realizzato un pezzo di stoffa trattenuto da una cintura con una sfida preziosa tutta ricamata in oro che si chiama bandera e su questa bandera ci hanno fatto una canzone tutta una metafora tiriamo uno recettuto il bandera, il marito va in campagna a lavorare, lei resta a casa a cucinare quando torna la sera il marito la trova con la patta aperta senza il pezzo di stoffa e le chiede ma che fine ha fatto la bandera e lei cantando gli racconta questa storiella ero vicino al fuoco a cucinare, il vento mi ha aperto la finestra, mi ha buttato il fuoco addosso e mi ha bruciato la bandera e invece era entrato l'amante